un bestione natalizio. Allora, papà è Natale, Sì. giusto? Ma sì, dai. Mettiamolo qui sopra, va. Però con le palle rivolte verso i nostri follower. Sì. E da questo lato sono cadute tutte. E da questo lato sono cadute. Quindi. Va bene. Allora, In atmosfera natalizia, il Primer ci sta, perché viene da un paese quasi di Babbo Natale. Esatto. Svedese. Però ti voglio dire una cosa. Babbo Natale sta più su, sta più su. sta Adesso poi tra nord. l'altro va che Babbo Natale non vada in giro con le renne, ma va in giro col monopattino. No. Babbo Natale moderno. No, sì, no. È moderno. No, Babbo Natale. Allora, caro Giulio, questo è un finale 8 canali totalmente configurabile, quindi configurabile a 4 per collegamenti in multiamplificazione passiva e ottenere o 8 canali da circa 200 watt o 4 canali da quasi 400 watt. Va bene, allora ammetto, È un po' complicato. ammetto i miei limiti, io qui mi perdo perché Io no, sono come dire, tradizionalista da questo punto di vista, per me i canali sono due, però ho capito che qui c'è una potenzialità. Esatto, c'è una grande potenzialità che... La dico così vediamo se ho capito. Vai. Allora, le Paradigm sono predisposte per la biamplificazione, quindi noi abbiamo tolto i ponticelli e abbiamo una coppia di cavi che va ai tweeter e una coppia di cavi che va al midwoofer. Questi vanno sull'amplificatore Primer doppiato, quindi versione stereofonica 2 a 2. Esattamente. Quindi un blocchetto fa canale destro woofer, canale destro tweeter, canale sinistro tweeter, canale destro woofer. Esattamente, quindi 1, 2, 3 e 4 sezioni finali. Ok, poi tra poco lo spieghiamo meglio. Ok? Va bene. Perché questa cosa ci permette di fare una vera amplificazione sulle Paradigm, cosa che ci incuriosiva e che non potevamo fare ovviamente con il nostro integrato Copland. Ma l'abbiamo fatto col mio amplificatorone. Mostro gigantone. Ok, allora a tra poco così spieghiamo bene la situazione. Sì. Ok? Vai. Ciao. Pronti. Ciao. Inquadratura diversa. Inquadratura diversa per evidenziare la complessità poverino di questo oggetto. Mostriamo il posteriore. Mostriamo le terga. Bravo. Allora, io, dal momento che sono ignorante in generale, ma in particolare su questi amplificatori multicanale, ti farò delle domande. Però aspetta, volevo porre in evidenza 2 dettagli. Il primo è che la spina è quella non da 16 ma da 20 A e il cavo è a corredo, quindi vedete che... La spina da 20 A è la stessa che equipaggia il mio AudioQuest Niagara 7000 che ho nell'impianto su di sopra, esatto, che ha questo... che sembra una normalissima, ma non è così. E poi la seconda è questa bellissima penna cercafase che la Primer regala a tutti i fortunati possessori di qualsiasi prodotto Primer, perché loro sono particolarmente, giustamente, fissati sulla giusta messa in fase e indicano nel libretto di istruzioni quale deve essere il punto hot del... E a questo punto posso citare il fatto che il nostro amico di Primer Terry, che salutiamo. Ciao Terry. Quando io gli dissi che abitavo a Roma in una zona dove non c'è fase neutro, ha detto esatto, noi romani non ce l'abbiamo. Noi romani non abbiamo questa fortuna. Benissimo, allora userò questo puntatore della Primer per mostrare... Allora, perché è particolare questo amplificatore? Perché scusa, posso farti la domanda che ti volevo fare prima? Allora, intanto, a chi serve un amplificatore così combinato, così congegnato? Allora, è stato progettato da Primer con un approccio audiophile e non con un approccio home theater. Ha vinto l'EISA l'anno scorso come miglior amplificatore ed è un amplificatore
che va bene sia per l'appassionato dal palato molto fine di home theater, sia per l'appassionato di stereofonia che vuole avere un amplificatore di alto livello con il quale poter realizzare una multiamplificazione passiva molto buona con un solo amplificatore. Ok? Questo amplificatore, caro Giulio, ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sezioni finali e infatti si chiama 35.8. In gamma c'è anche lo stereo che si chiama 35.2 e non fa una piega. E su questo fino a qua ci arrivo pure io. Ogni canale tira fuori 150 watt su 8 ohm e il doppio su 4. Ok. Collegato a ognuno di questi c'è un modulo UDP 500 l'Encore. Ok? Ipex. Quindi Ipex, esattamente. La particolarità che poi vedremo in in fase di sventramento è l'alimentazione che è progettata da Premier, quindi non è un alimentatore qualsiasi, ma è un alimentatore estremamente sofisticato fatto apposta. Perché c'è la presa da 20 A? Perché se tu colleghi tutti i canali insieme e gli fai erogare 150 watt, siamo a 150 watt per 8, quindi una quantità di corrente enorme, quasi da far scattare il contatore, e quindi è giusto mettere una presa che possa sopportare 20 A e non i 16 normali. Ma cosa può fare questo amplificatore di diverso rispetto agli altri? Si possono mettere a ponte i canali a 2 a 2, quindi vuol dire che questi primi 4 fanno un canale, questi altri 4 fanno un altro canale, terzo canale e quarto canale. Quindi come lo abbiamo pilotato noi? Abbiamo pilotato usando questo canale per i bassi delle casse, questo canale per gli alti e altrettanto questo per gli alti e questo per i bassi dell'altro canale. Dell'altra parte, sinistro-destro. Esatto. Quindi noi idealmente abbiamo tirato una linea qua e questo è il canale destro e questo è il canale sinistro. Tweeter, midwoofer. Esatto. Non fa una piega. Esatto. Come si realizza tutto questo? Mediante gli occhiali. Mediante gli occhiali, questo senza alcun dubbio, mediante degli interruttori che sono posti sul pannello posteriore, di cui uno serve solo per la selezione dell'ingresso, RCA XLR, e l'altro invece serve nella posizione 1 a ponte, quindi come interessa a noi per fare la multiamplificazione passiva. Nella posizione 2 si chiama stereo, ma significa che non è a ponte, quindi ogni canale vive per conto suo. E poi c'è una terza posizione che è sempre a ponte con un guadagno superiore di 6 dB, perché in alcune situazioni, in particolare quando ci si trova di fronte a dei preprocessori multicanale che hanno un'uscita un po' fiacchetta, questo ha la possibilità di guadagnare 6 dB e quindi di interfacciarsi meglio con le sorgenti che hanno una minore, e questo è interessante anche per quei DAC preamplificati che magari hanno un'uscita un po' bassina e quindi gli si può mettere un preamplificatore DAC anche con un'uscita non molto generosa e mettere il più 6 dB, e questo più 6 dB serve per dargli quel piccolo boost che esattamente. E quindi questo è quanto. Quindi al di là di apparenze piuttosto complesse, e io sono rimasto un po' intimidito quando l'ho visto, in realtà è un oggetto caratterizzato da una estrema razionalità. Esattamente. Interessante notare che si fa tutto dal pannello posteriore, davanti c'è soltanto un tasto di accensione. E vedremo poi nello sventramento che so fare, che c'è un pannello sinottico a LED interno che può essere visto anche da questa griglia forata, nel quale ci sono alcune indicazioni semplici come overheat, tutto va bene, non mi piace qualcosa, bla bla bla. Va bene. Oggetto quindi devo dire piuttosto interessante, perché quando io penso a questi amplificatori multicanale immediatamente sono portato a pensare o all'home theater, che è un argomento del quale so veramente poco per non averlo mai frequentato, o piuttosto penso diciamo a quelle configurazioni complesse 5 più 1 con tanti amplificatori, questo qua in dimensioni molto compatte ti dà la possibilità di avere 150 watt per 8. Che è tanto. E considerato
devo dire, grandissima fiducia che ho nei confronti di Primaire, che è un'azienda che realizza degli apparecchi con una loro filosofia, che a me sta anche molto simpatica, ma sempre comunque di qualità eccellente. Insomma, devo dire, l'oggetto merita, e poi, insomma, ve lo anticipo, anche all'ascolto ha sfoderato prestazioni di tutto rispetto. Di tutto rispetto. Andiamo allo sventramento, sono pronto. Allora, cominciamo dal fondo, caro Giulio, per far vedere ai nostri teleascoltatori, le nostre teleascoltatrici e i nostri teleascoltatori, queste griglie di raffreddamento 1, 2, 3 e 4, due coppie da 4, che corrispondono con le alette di raffreddamento degli Encore che poi vedremo sopra. Ok? È chiaro, questo è una protezione che non abbiamo tolto per avere rispetto dell'apparecchio, ok? Ma non è finita qui, perché la griglia superiore ha questa foratura quadrata molto originale e molto bella dal punto di vista estetico. Sei d'accordo? Molto, con il bel logo Primaire che sto inquadrando. In fondo. Ok, scopro, sventro. Vai. Ta-da! Queste sono 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, gli 8 moduli Ibex Encore 500. Allora, permettimi, scusa, di fare un'inquadratura, sì, perché questi dissipatori sono, diciamo, a doppia faccia, quindi di qua e di là, e quindi c'è un modulo su un lato e un modulo sul lato opposto. Perfetto. Ok. Poi vediamo le schede d'ingresso che illuminiamo, così si vedono meglio. Ok, con tutti i relay che servono per fare l'ingresso e il bridged. Provo a ingrandirmi un po'. Ok. E questo è un unico schedone che le porta tutte. Esatto. Che porta tutti gli ingressi, e infatti io adesso mi muovo verso l'esterno e vedete che in corrispondenza ci sono. Vogliamo fare vedere un piccolo particolare provo a ingrandire, dello switchino per ogni modulo. Esatto, quindi questo è uno a ponte, bridge, 2 funzione stereo, quindi funzionano tutti i canali indipendentemente, e questo è bridge più 6 più 6, e questo invece è solo la selezione degli ingressi, e quindi fa il sopra che è l'RCA e il sotto che è l'XLR. Il tutto ripetuto per 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 canali. Poi c'è questo, finiamo con il pannello posteriore, c'è questo interruttore che serve per l'auto power on, quindi sense off e on. Ovviamente su on, appena sente il segnale si accende, e il trigger in e trigger out. L'RS232? RS232 serve per il controllo di sistemi di domotica, quindi Crestron, quelle cose lì. Va bene. Poi guardiamo qua sotto, Giulio, dove va il mio dite. Eccolo qui, perché qua possiamo vedere come la Primaire, questo è un must di Primaire, non usa mai il cablaggio a filo in aria per la potenza, ma sempre il cablaggio a stampato il più corto possibile, e che poi finisce direttamente sul binding post di uscita. Quindi ci sono delle barre di rame che... Ci sono delle barre di rame sotto. Eccole, le sto mostrando, provo a mettere a fuoco un po' meglio. Sotto è qui che portano il segnale. Bellissimo, ok, questo si vede dietro il relay di protezione, e ovviamente c'è un relay per ogni uscita. Perfetto. Ok, poi la vera chicca che mi sono tenuto per dopo è l'alimentazione, perché come sappiamo questi moduli Encore hanno un'alimentazione che può essere fatta in tanti modi diversi. La particolarità di Primaire è quella di avere dal momento zero, quindi da quando ha deciso di implementare gli Encore, di fare un loro alimentatore completamente diverso da quello degli altri. Potete facilmente notare quanto questo alimentatore sia spaventosamente potente e dotato di condensatori elettrolitici di filtro non solo molto buoni, ma di altissimo valore.
vedete qui 450 volt, 820 microfarad, che per questa tensione è una capacità enorme. Ok? Questi sono gli stadi di potenza dell'alimentatore. Ok. Quelle sono le bobine choke di ingresso, eccole qua. Le due. Questi sono i relè che servono per accendere e spegnere. E poi, infine, caro Giulio, questo è il quadro sinottico di cui ti parlavo. Ok, questi se mi LED. giri la macchina forse faccio vedere le scritte nel lato dritto. Sì, ma tanto sono... Questi si accendono quando l'amplificatore è acceso, quando l'alimentatore o uno dei moduli è in sovrattemperatura, e quindi danno tutta una serie di codici di errore nel caso l'amplificatore non funzioni, che aiutano sia il cliente che poi il servizio tecnico eventualmente a capire qual è il problema. E questo qui, ovviamente, se voi immaginate che il pannello superiore ci venga sopra, si vedono anche, ok? A pannello chiuso, fondamentalmente. Esatto. Lì ci sono due fusibiloni. Sì, sono quelli sulla 220, Sulla perché la 220 è questo. Ok. Bene. Facciamo vedere il pannello, perché noi alla fine abbiamo parlato dell'amplificatore, no? Ma non abbiamo parlato del pannello, eccolo qua, frontale, che è il classico pannello primario. È vero che c'è solo un tasto, per carità, niente di più di un tasto, ma eccolo qui il tasto di accensione, sì. Ma la classica rifinitura primaire, infatti vedete frontale nero con la classica rifinitura in questo colore celestino? Sì, un satinato che vira sul celestino. Esatto. Che io comunque ho sempre trovato molto bello questo fatto del piccolo pannellino che si distacca leggermente dal parallelepipedo della scatola. Così come ho sempre trovato molto bello il logo di Primaire. Esatto, questo abbiamo messo al contrario. Sì, esatto. E c'è anche una storia il logo di Primaire, che non ricordo qual è, ma che probabilmente è scritta sul sito. Eccolo qua, adesso l'abbiamo messo giusto, quindi giusto spazio, e qua, se puoi far vedere, si vedono i LED, vedi? Ogni foro corrisponde ai LED sotto. Sì, eccoli qua. Bene. Ok, questo è facile da richiudere, non credo che avremo problemi. Cari telespettatori, ma lo voglio dire, cari follower, ci vediamo all'ascolto. Due cose dobbiamo dire. Vai. Una è il prezzo, che non abbiamo detto fino adesso, è che 5.000 euro di listino, ok? Che per quanta roba ti danno? Ti danno 8 finali da 150 watt, insomma. Direi che se lo dividiamo per 8, 5.000 per 8, ci si può stare abbondantemente. E la seconda l'abbiamo detto nello il logo. Bravo, il logo. Allora, il logo me lo ricordavo, però ammetto sono dovuto andare un po' a ripassare. È l'alfa e l'omega, quindi l'inizio e la fine, assegnare in qualche maniera la completezza di un percorso e di un prodotto, ma anche questa alfa e questa omega con il pallino al centro suggeriscono l'ideogramma del transistor. Ok. E quindi hanno unito un po' questi elementi. E poi, diciamo, troneggia sul pannello frontale, che in realtà, come poi è per molti finali, completamente spoglio, se non per interruttore di accensione. Che poi sui Primaire è sempre elegante il fatto che il tastino di accensione sta dentro al logo. Sta dentro al logo, sì, è una cosa che caratterizza fortemente. Noi tra l'altro lo avevamo anche in qualche modo apprezzato all'epoca della recensione dell'I35 Prisma che avevamo fatto. I15 Prisma che avevamo fatto tanto tempo fa. Bellissimo. Okay. Allora, senti Giulio, questo finale è il coronamento di un mio credo assoluto, perché del resto l'ho fatto anche con il mio clone di Nelson Pass a fare un amplificatore che ha 4 canali, quindi un amplificatore come questo che ce n'ha 8, che si possono mettere a ponte facendo una multiamplificazione passiva e portandosi a casa con solo 5.000 euro
4 sezioni finali da oltre 200 watt su 8 ohm per fare la multiamplificazione passiva mi sembra il non plus ultra. Unica cosa che non abbiamo detto, ma che voglio dire adesso, cari amici follower, scusate, ho sbagliato la camera, è che, perché qualcuno magari ce lo chiederà, per entrare dentro agli amplificatori serve o un preamplificatore o DAC che abbia la doppia uscita e quindi 2 canali di collegamento, 2 cavi di collegamento, oppure serve utilizzare un codino, come si chiamano in gergo, che non è altro che uno sdoppiatore. Lo sdoppiatore si può usare o lato preamplificatore o DAC, e quindi da uno diventano 2 e quindi si usano 2 cavi, oppure, come spesso faccio io, usare il codino sul finale, quindi usare un solo cavo, che però ha la controindicazione di caricare un singolo cavo di una doppia impedenza, perché stiamo collegando 2 finali con un singolo cavo e non ognuno con il suo cavo. Spero di essere stato abbastanza chiaro. Se non lo sono stato, vi prego di andare a leggere il mio articolo sulla multiamplificazione passiva che sta su www.audio2g.it o .com, e passiamo all'ascolto. Ascolto che, devo dire, mi ha colpito perché ancora una volta le Paradigm pilotate in biamplificazione hanno dato non un po', parecchio di più rispetto alla versione pilotata in maniera convenzionale. Esatto. Allora, probabilmente in questo ci si mette anche il carattere di quei diffusori che sono per me dei mini monitor raffinati, ma sono dei mini monitor. Questa loro indole rivelatrice, questo loro basso stentoreo, con questo amplificatore è uscito ancora più fuori. Era bellissimo. Sì, bellissimo. sì. Era proprio perfetto. Molto diverso, stando nell'ambito della multiamplificazione, rispetto al tuo di amplificatore. Certo. Tra l'altro, per come sono fatto io, adesso non voglio dire nulla di male nei confronti del Prisma, ma il dettaglio armonico in gamma bassa, secondo me, sul tuo era un po' superiore. Questo è un basso potente, l'ho detto prima, stentoreo, a livello di microinformazione armonica, forse va un po' a correre, va un po'... Però questo aveva un grip, una potenza, sì, una espressione dinamica, sì, impressionante. Cioè, che ne so, l'amplificatore mio con l'elicottero dei Pink Floyd stenta, questo qua ti pettina letteralmente, sì, i capelli. Cioè, se io dovessi scegliere un amplificatore finale divertente che segue qualsiasi tipo di diffusore, sì, probabilmente, ecco. Poi è chiaro che il mio era un amplificatore in classe A, quindi un amplificatore con un tipo di impostazione completamente diversa rispetto a questo che è un classe D, e volendola vedere tutta, probabilmente abbiamo fatto al Primera anche un grande complimento, perché dirgli che si avvicina moltissimo a un amplificatore in classe A, per chi poi dei tanti nostri amici follower ci rompono le scatole perché dicono che gli amplificatori in classe D non suonano, beh, insomma, ecco. Ma allora, io in questo momento sto rodando nell'impianto in sala 1 un altro amplificatore che recensiremo prossimamente in classe D, che è un integrato della olandese Mola Mola. Come si chiama? Si chiama Bruno Puzeis, che è il progettista della Ipex, è quello che si è inventato i moduli Encore. E beh, ecco, l'ascolto di quel amplificatore integrato lì, se mai uno avesse dei dubbi e come posso dire, dei pregiudizi nei confronti dei moduli in classe D, te li fa togliere completamente. Con questo io non sto dicendo la classe D suona meglio, sto dicendo che la classe D, dopo anni di affinamento, sperimentazione, è arrivata ad una completa maturità ed è una delle possibili soluzioni progettuali che i progettisti hanno a disposizione. Ma non è più
serve tanta potenza a discapito della qualità, allora uso la classe D. Certo. Serve che costi poco perché non voglio gli alimentatori pesanti, allora mettiamo la classe D. No, siamo arrivati a una maturità tale da generare prodotti come questo Premier pienamente maturi dal punto di vista proprio dell'analisi sonica. Quindi un basso che mi fa venire voglia di sentire anche gli STDs, che mi piacciono tanto. Medi alti bellissimi. Grande estensione in frequenza, grande apertura, un suono tendenzialmente molto levigato, Sì. totale assenza di grana. Adesso, ripeto, qui ragioniamo sempre per ascolto di sistemi. Un sistema costituito da sorgente, preamplificatore, amplificatore finale, diffusori e cablaggi che stanno in mezzo. Quindi quello che in questa circostanza noi abbiamo ascoltato presentava queste caratteristiche. Esattamente. Abbiamo sentito col pre-Tosh di M2 Tech che avevamo in prova e di cui probabilmente avete già visto la prova, perché se non mi ricordo... È uscita prima quella dell'M2 Tech e poi quella del Premier. Esattamente, ma questo finale si presta anche per poter essere collegato direttamente a un DAC con uscite pre, anche perché c'ha questa cosa degli switch di più 6 dB. Come dice giustamente Giulio, noi ascoltiamo la catena e quindi giudichiamo la catena. Certo, con la nostra esperienza sappiamo dopo 3 note sentire più o meno il carattere di questo amplificatore. È un amplificatore che io mi porterei a casa e che collegherei ad un bel paio di casse piuttosto generose, piuttosto grosse, anche con 2 o 3 woofer addirittura, perché non hanno alcun problema di pilotaggio, e poi con la multiamplificazione passiva ancora meglio, per divertirmi davvero tanto. Non che poi con generi più, diciamo, soft, più calmi o più colti, come li chiami tu, come può essere jazz, come può essere classica, non esibisca altrettante eccellenti doti. Tu cosa ne pensi, caro Giulio? No, sostanzialmente sono d'accordo con te, quello che ti ho detto prima. Ora, da veramente totale ignorante, senza ironie, rispetto all'ascolto multicanale, è certo che un oggetto di questo genere... È sprecato. No, mi verrebbe però la curiosità di sentirlo in un ascolto multicanale. Io, allora, ho soltanto un'esperienza fatta come Dio comanda, diversi anni or sono al Monaco High-End, in una sala che era messa a disposizione, se non ricordo male, dalla Playback Design e dalla Grimm Audio. E quello era un multicanale immersivo dove, accidenti, cioè non c'era assolutamente nessuna ricerca di spettacolarizzazione, ma proprio un discorso di ambienza. Avevi veramente l'impressione di essere immerso nell'evento sonoro, che poi era molto complesso perché era un quartetto, insomma una cosa un po' complicata. Avere davanti un amplificatore a 8 canali, la voglia di farlo cimentare in un ascolto di quel genere mi verrebbe. Certo, poi io non sarei capace a metterlo a punto, non sarei capace a gestire i vari canali, i vari diffusori, quindi è un territorio che per me è inesplorato. Beh, poi è anche piuttosto complicato da fare qua dentro, qua dentro, perché noi poi siamo, diciamo, due canali e ci fermiamo così, perché altrimenti significherebbe, tra l'altro anche dal punto di vista dell'insonorizzazione, insomma, creerebbe parecchi problemi. Però credo che, siccome poi di appassionati del multicanale ce ne sono tanti, leggo, e forse questo oggetto qua per loro può essere anche un interessante spunto. Sì, anche perché a me è piaciuto talmente tanto fin dal primo giorno in cui ci mostrò il prototipo. Ci mostrò il prototipo a 2 Monaco High-End fa, Terry. E quindi a me è sempre piaciuta tanto quest'idea di poter fare con un amplificatore 8 canale quello che volevi, perché Terry ci disse la qualità è quella Premier, abbiamo messo 8 canali proprio per far divertire sia gli appassionati 2 canali con un amplificatore diverso dal solito che gli appassionati di multicanale high-end. Tra l'altro
la Premier ha avuto una vista molto lungimirante, perché se ci fai caso adesso tante incisioni, e The Dark Side of the Moon È una di queste. è una di queste, ma c'è tutto il catalogo dei Beatles che sarà anche in Atmos multicanale, quindi un po' l'ascolto due canali sta diventando per certi versi un ascolto multicanale, e questo prodotto va proprio esattamente, perché è un finale di altissimo livello con 8 canali, e che quindi si presta molto di più di tanti finali multicanale che non prestano così tanta attenzione. Che succede? 2 parole proprio sull'aspetto economico, lo abbiamo accennato, 5.000 euro? 5.000 diviso 8, quanto fa tu che sei? Lo dice, io sono notoriamente una bestia in matematica. Diciamo circa 650. 650 euro, quindi vi state comprando ogni canale costa 650 euro, e per quello che abbiamo visto nello sventramento, secondo me, e per la qualità sonica, non voglio dire che è regalato, perché poi dopo ci ammazzano, Sì. Però come rapporto qualità-prezzo io non credo di aver mai visto una cosa del genere. Beh, sì, insomma, particolarmente vantaggioso. Promosso a pieni voti, però Giulio, questa è una puntata che va poco prima di Natale. Sì. E io vorrei dire ai follower che tu non hai ancora Messo mano alla letterina. coronato nessuna delle promesse che avevi fatto pubblicamente. Cosa ho detto? Che mi regalavi... ma quelli arrivano il 24, se sei stato buono. Credo di no, ecco. Anche perché l'ultima richiesta che ti ho fatto era quella dell'Unison 800, un po' caro. Sì, ma quello è indipendente, il problema vero è se sei stato buono. No, però siccome tu sei buono... Insomma. Sembra. Va bene. Allora, subscribe, campanella, tutte le campanella, tutte le solite cose, fateci pubblicità. Ciao.